L'amore è come un ponte fatto in guerra. Lo fanno de nascosto i battaglioni, de notte, per camuffar tutte le forme. De sti poracci che se fanno guerra soltanto per obbedì coi paraocchi a un ordine de duca Picazzoni. Secondo sti comandanti cattivoni, sto ponte serve solo a fare danno. A invade, a vince solo per comando, a fa valer de brutto le ragioni. Ma le ragioni sono solo dei coglioni che agiscono per sete di potere, che vogliono i beni materiali e non gli frega un cazzo dell'amore. Ma là, all'interno di sto battaglione, c'è sta una bella donna e un bel quaglione che s'osservano con l'occhio dell'amore durante la battaglia e tutte l'ore. Ahimè, sono poi costretti a farse guerra, reagiscono lanciando bombe e dardi, ma solo per quell'ordine dall'alto che viene dal loro bieco dittatore, che impone odio e guerra in fondo al cuore. Ma il ponte è ciò che fa la differenza, permette ormai l'unione desti amanti, che pur di incontrarsi nella notte, riparano i suoi danni devastanti. S'assiste spesso a sto paradosso, un uomo e una donna molto affini, ognuno coi cervelli un po' cretini, fatti da cellule molto combattenti che sparano cazzate tutti i momenti. L'amor però può unirsi deficienti, basta spiegarsi un poco con attenzione e mettere a tacere sto battaglione. Ma come, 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 come? Semplice, gettando un ponte fra le parti, de pause, aperture e comprensione. Fra tutte quelle cellule incazzate, fate parlare due innamorate, vogliose d'agire solo per amore e riparare i danni devastanti di liti, guerre, lutti e incomprensioni desti pori neuroni combattenti, che s'agitano solo e solamente per un dittatore che vuol minaccia e strilla, un personaggio bieco, insomma, un pirla. Altro che bieco, è solo il nostro ego. Ego, ego. Allora, cosa stiamo lì a obbedire a sto cialtrone dittatore da adulire? Famo una vera e propria ribellione. E apriamo lo sto ponte alla riunione, condividiamo tutte le risorse, mettiamo insieme le nostre munizioni e usiamole solo per festeggiare, abbracciati, stretti sul ponte dell'amore.